Il tifo Il tifo è lo sport Perché senza il tifo lo sport non esisterebbe E i tifosi creano il tifo Non sa il loro nome, la loro nazione, la loro vita Nulla, ma se è solo una cosa, hanno stima e credono in te Se tu perdi, loro perdono Se tu vinci, loro vengono Può sembrare ridicolo Persone che non ti hanno mai conosciuto Ma hanno fiducia in te Li dai la carica, come loro danno la carica a te Persone che riconoscono le tue potenzialità E queste te le fanno crescere Pagherebbero per vederti Per fare una foto con te Oppure un autobico Ti difenderanno dall'offesa degli altri tifosi Ti sosterranno sempre Ti faranno rialzare Faranno fatica a nello darti Perché ormai sei diventato invincibile Invincibile grazie a loro Questo è il tifo Questo è lo sport Il tifo Il tifo Il tifo Il tifo